Questo Consiglio regionale ha sposato in pieno questa battaglia di tutti i sardi. Ha sostenuto continuamente e all'unanimità la riforma dell'articolo 119 della Costituzione, concernente il riconoscimento del grande svantaggio naturale derivato dall'insularità. Questo Consiglio ha approvato una proposta di legge nazionale e in tal senso si sta muovendo verso la creazione della macro-regione del Mediterraneo occidentale. Non possiamo oggi accettare il rischio che il recovery plan approvato dal Governo nazionale, dal quale apparentemente la nostra isola è tagliata fuori, anziché essere una straordinaria e per noi irripetibile opportunità di recupero del gap insulare, si trasformi al contrario in un elemento di ulteriore marginalizzazione. Dal Governo Draghi ci aspettiamo ben altro. Questa pare la giornata migliore per ribadirlo con ancora più forza, quella che nel lontano 28 aprile del 1794 ebbero i nostri avi per ribellarsi allo strapotere di chi allora deteneva il potere in Sardegna. Grazie. Grazie onorevole Canu. Onorevole Lai, prego. Capogruppo di Gruppo Liberi Uguali. Grazie Presidente. Benvenuto al Presidente Solinas, agli ospiti presenti, rappresentanti del mondo della cultura e del mondo artistico sardo. Due mondi che sono in sofferenza, in perfetta sintonia con la crisi economica che sta vivendo la nostra isola. Naracigiri dicevano il 28 aprile del 1794 i cagliaritani, quando, stanchi delle ingiustizie e dei soprusi, cacciarono i piemontesi. E allora questa oggi non può essere, anche in linea con gli interventi precedenti, una mera giornata di festa. Deve essere una giornata di riflessione. E ha ragione il Presidente del Consiglio. Io durante i miei appunti ho segnato riflessione per almeno 3 circostanze. Deve essere una giornata di unità del popolo sardo, delle forze politiche, delle forze sociali, delle forze sindacali di questo Paese, di queste isole e soprattutto allargando un ragionamento con tutte coloro che sono le forze positive di questa società. Deve essere una giornata di riscossa per la nostra isola. Non può essere solo una giornata di ricordo. Deve essere una giornata che ispira tutta la politica, ma soprattutto quella che in questo momento ci sta governando, a una seria riflessione sulla crisi economica che quest'isola sta vivendo, una seria riflessione sulla crisi sanitaria e pandemica che la nostra Sardegna e i sardi in questo momento stanno patendo. E allora deve essere una giornata di unità, ma di riflessione, Presidente Solinas, nel cambio di metodo e modo nell'amministrare questa isola. È indispensabile, le abbiamo detto più volte, l'hanno ribadito anche gli interventi precedenti, ripartire dalla condivisione delle scelte in un momento difficile, aprendo ai parlamentari sardi, al Consiglio regionale, alle forze politiche, a tutti coloro che ci vogliono stare, una forte riflessione. La collega che mi ha preceduto ha detto male Draghi. Io oserei dire male Draghi e malissimo la giunta regionale. Malissimo perché il recovery, che era un'occasione di rilancio per la nostra terra, il recovery plan, le poche risorse che ci sono a disposizione in questo momento, stanno andando altrove. Abbiamo sollecitato in più occasioni l'apertura di un dibattito formale, sostanziale, che proceda nella direzione di individuare quelle linee strategiche che avrebbero dato la riscossa alla nostra isola. Io credo che non tutto sia perduto, però è indispensabile cambiare rotta. Ed è per questo che le chiedo, Presidente Solinas, in questa giornata di uscire dal suo essere solo in questa battaglia e aprire una grande rivoluzione culturale della nostra isola, una grande rivoluzione economica che possa permettere di sfruttare il recovery, le risorse e individui strade e strategie per rilanciare la nostra isola. Sia questa una giornata di riflessione, parlava
il rappresentante del comitato, l'avvocato Antonella Angioni, per rimettere al centro il proprio genio, la nostra forza creativa, quella che ha sempre contraddistinto il popolo sardo. Sia questa la svolta, la giornata di svolta per la vostra amministrazione regionale e per questa legislatura. Sia questa la giornata di svolta per tutti quei disoccupati che i dati Istat in maniera impietosa ci hanno annunciato già dal 31 di dicembre. Sia questa la giornata di riscossa per tutte quelle imprese che ogni giorno scioperano qui sotto il Consiglio regionale. Sia questa la giornata di riscossa per tutte quelle persone fragili che sono in attesa del vaccino. Sia questa, insomma, una giornata che cambia il modo di amministrare quest'isola, coinvolga le forze positive di questa società e provi a rilanciare e a togliere dalla fossa della crisi economica tante imprese, famiglie, tanti padri di famiglia che si chiedono quotidianamente, come ieri alcuni rappresentanti di alcune aziende, si chiedono quotidianamente come faranno a pagare la bolletta della luce, o si chiedono come faranno a pagare il costo degli studi dei propri figli, o si chiedono ancora quale futuro stiamo dando ai nostri figli, quale futuro possiamo garantire non di emigrazione e di fuga dalla nostra isola alle future generazioni. Questo deve essere, dal nostro punto di vista, il senso di questa giornata. Il senso di una giornata che intende dare la svolta, intende essere propositiva e intende dire da subito che come opposizione ci mettiamo a disposizione, Presidente, nel caso in cui lei decidesse di cambiare rotta. E allora, Presidente, sia la giornata di riflessione anche per lei, per ritirare il disegno o sospendere il disegno di legge 107 sul nuovo poltronificio di quest'isola, e si mettano al centro, così come è stato chiesto in precedenza, i sardi, le famiglie, i disoccupati, le imprese, il sostegno economico e il rilancio della nostra campagna vaccinale. Non ci sono altre chance, il recovery ce l'ha dimostrato, non ci sono altre scusanti se non quello di riutilizzare il genio creativo, la forza del popolo sardo, le nostre idee, la nostra autonomia, il nostro bellissimo statuto, che cita da più parti la nostra autonomia, mette al centro la nostra autonomia e la ribadisce nei confronti di un governo che non è mai amico, al di là dei colori politici. Ma chiediamo, e chiudo, che sia amico il governo regionale. Presidente, si trova ad un bivio. Non aspetti che i sardi le dicano Nara Cigiri. Il capogruppo di Fratelli d'Italia, onorevole Mura. Grazie Presidente, signor Presidente del Consiglio, signor Presidente della Giunta, onorevoli colleghi e signori ospiti. Qualche settimana fa un famoso parlamentare italiano lamentava appunto un male che affligge il nostro Consiglio regionale, che è quello che ha dimostrato una consigliera in quell'occasione, ossia l'analfabetismo istituzionale. E temo che come il Covid sia diventato contagioso questo tipo di male, perché il senso dell'istituzione di questa giornata commemorativa è quello di ricordare ai sardi futuri quale sia stato il grande coraggio dei nostri antenati e la loro capacità di reagire alle avversità e ai soprusi, e non quello di cogliere l'occasione di una diretta televisiva per ribadire quello che quotidianamente si ribadisce in quest'Aula, ciascuno nelle proprie attività, quella di proposta di governo oppure quella di ostruzionismo, come hanno dimostrato altri. Quest'anno la ricorrenza accade in un momento estremamente difficile per la nostra isola, che la vede impegnata da oltre un anno, insieme al resto della nazione e del mondo intero, in una battaglia molto più ostica delle previsioni, dall'esito tutt'altro che scontato e dalla fine incerta. La reazione dei sardi in questi 15 mesi di pandemia è stata altrettanto forte, decisa e coraggiosa, come quella che dimostrarono
negli eventi che culminarono nella giornata del 28 aprile dei Sardi del 1794. La situazione degli ultimi mesi ci ha portato ad illuderci che il peggio fosse passato, per poi farci precipitare di nuovo nel baratro più profondo, ricordandoci che il virus è spietato ed è tutt'altro che vinto. Ce lo ricordano le 1363 vittime sarde. A loro e ai loro familiari va la mia vicinanza e quella del gruppo dei Fratelli d'Italia. Ce lo ricordano le decine di migliaia di sardi che da oltre un anno hanno dovuto rinunciare al proprio lavoro e le migliaia di aziende costrette a chiudere a causa delle restrizioni per il contenimento della diffusione del virus, molte delle quali non saranno più in grado di riaprire. Per loro la Regione ha compiuto un grandissimo sforzo, supportando i sardi e le aziende sarde in difficoltà, grazie al sostegno, spesso unanime, di tutto il Consiglio regionale. Ma è chiamata ad incrementare gli interventi messi in campo finora, con la consapevolezza che è passato un anno dall'inizio della pandemia e ne passeranno altri prima che il nostro sistema produttivo si possa risollevare. La campagna vaccinale regionale ormai è entrata a regime e procede secondo i programmi sia regionali che del Governo e permetterà di mettere al sicuro entro breve tempo la vita dei nostri anziani e delle persone più vulnerabili. Ai sardi, che stanno affrontando con grande senso di responsabilità questa situazione, si sta chiedendo un sacrificio eccezionale per uscire dalla pandemia, in diversi aspetti al limite della costituzionalità. Anche con la privazione della libertà personale, prerogativa fondamentale da garantire ad ogni individuo, che invece viene accettata spesso con rassegnazione, quasi si fosse ormai fatta l'abitudine. Dovremmo avere la forza di non abituarci a nessuna negazione della nostra libertà. Alla fine di questo incubo, uno dei compiti più difficili delle istituzioni e dei cittadini tutti sarà quello appunto di riappropriarsi della propria libertà. L'inspiegabile discrezionalità del Governo nei criteri adottati nell'applicazione delle misure di contrasto alla pandemia sta creando un enorme danno economico e sociale alla Sardegna e deve necessariamente essere rivista per eliminare le sperequazioni tra le varie regioni d'Italia. Il percorso da fare per uscire dalla pandemia e dalla crisi economico-sociale è ancora molto lungo. La scienza ci sta dando i mezzi per fermare e curare la malattia e mettere in salvo le nostre vite. La sfida più importante ora sarà quella di uscire dalla crisi economica e sociale e far ripartire tutti i settori produttivi fermati appunto dalla pandemia. È una sfida importantissima che non ci deve cogliere impreparati, perché dopo ogni guerra, dopo ogni crisi vi è sempre una ripartenza. Dobbiamo saperla affrontare con mezzi adeguati, la preparazione e la competenza necessarie. Proprio ieri, durante la discussione del Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza, nel Parlamento abbiamo sentito il Presidente del Consiglio Draghi elencare le risorse destinate al Sud e gli interventi da realizzare nelle regioni del Sud. La Sardegna non è presente. Non vi è nel PNRR un solo intervento di rilievo che la riguardi. Non è vero che non esistono governi amici. Io non credo a questo concetto, atto ad assolvere chi a Roma è chiamato a rappresentarci. Credo invece che esistano governi nemici e le prove sono sotto gli occhi di tutti. I parlamentari sardi, la Giunta regionale ed il Consiglio tutto devono far sentire la propria voce e rivendicare al Governo le risorse necessarie per la ripartenza dell'isola. Ora, come il 28 aprile 1794, i sardi tutti sono chiamati ad uno scatto d'orgoglio per la rinascita della propria isola. Dobbiamo essere in grado di attirare le risorse che l'Europa ha messo a disposizione e soprattutto essere in grado di spendere queste risorse in progetti veramente utili e duraturi e non disperderli in mille rivoli come spesso, anzi troppo spesso, è accaduto nel passato. La ripartenza dopo questo gravissimo periodo potrà dare opportunità uniche, se sapremo coglierle, per risollevare aziende afflitte dal Covid, ma anche per risolvere vertenze storiche della nostra isola e permettere alla Sardegna di fare quel balzo in avanti perché diventi, come merita, una delle regioni più ricche d'Europa. Dobbiamo approfittare di questa ripartenza per creare una vera rivoluzione culturale, politica, sociale ed economica, con al centro i giovani, depositari delle competenze necessarie per progettare la Sardegna del futuro, autonoma sì, ma economicamente e socialmente, in grado di generare opportunità per i propri giovani. Dobbiamo trarre una lezione importante dagli avvenimenti che commemoriamo in questa giornata per trovare uno spirito di unità che animò i nostri avi a realizzare una rivoluzione sostenibile e duratura, che eviti di ricadere nelle condizioni precedenti come accadde all'indomani del 28 aprile 1794, che videro i sardi di nuovo sotto il giogo dei Savoia. Il riscatto della Sardegna è nelle nostre mani ed abbiamo un'occasione unica.
Dobbiamo solo mettere al centro dei nostri obiettivi i sardi e la Sardegna tutta. Sadia della Sardegna è la giornata che celebra il popolo sardo. Non sprechiamola con strumentalizzazioni partitiche o tentativi di promozione di un'indipendenza alla quale noi, come abbiamo sempre detto, non crediamo. Crediamo invece in una grande e indivisibile patria e ci sentiamo orgogliosamente italiani di Sardegna. Buona Dia della Sardegna a tutti. Grazie. Il capogruppo di Forza Italia, onorevole Cera. Grazie signor Presidente della Giunta, onorevoli colleghi, illustri ospiti. A pochi chilometri dal mio paese c'è un sito archeologico. Lì, dalle viscere di quella terra, sono emersi i giganti di Montebramo, un patrimonio straordinario, di importanza mondiale, che racconta la grandezza e l'antichità della nostra civiltà. Quanto di questa grandezza è rimasto nel nostro presente e nel nostro destino? Lo domando a ciascuno di noi, quasi come se mi sedessi accanto ad un amico, ad un confidente, non ai colleghi alleati ed avversari politici. Scaviamo anche noi nelle nostre coscienze per ritrovare almeno un frammento di quella storia. Cerchiamolo nei nostri cuori e mettiamolo assieme, come sono stati rimessi insieme i frammenti dei giganti nelle mani dei sapienti restauratori. Se vogliamo che il 28 aprile non sia una mera rievocazione storica in cui ci ritroviamo per celebrare un rito, se vogliamo che sia un'occasione per riscoprire valori condivisi anziché dissolverne il significato più profondo nelle mere formalità, e questo è l'impegno che dobbiamo prendere nel nostro animo e rivolgerlo nelle nostre comunità, al popolo sardo nella sua interezza. Sadie non è indossare l'abito di velluto per l'occasione e ascoltare tutti impettiti il suono delle launetas. Sadie deve rappresentare una chiamata all'azione collettiva, deve essere azione nel presente. Sono tanti i Balbiano che si sono succeduti nelle diverse epoche, anche molti secoli dopo quello originale. Rare invece sono state le volte che abbiamo registrato le insurrezioni, perfino con metodi più pacifici rispetto a quelli insurrezionali. Ecco perché dobbiamo interrogarci oggi su di noi stessi, su chi siamo, come singoli e come popolo. Anche perché un popolo non può restare né in perenne attesa di un aiuto esterno, né nella perenne attesa di un torto per gridare al sopruso, per costruire unità spesso di facciata e poi andare magari a sabotare per interesse di fazione quelle azioni che pur ci sono state e con esponenti di maggioranze diverse, che rappresentano autentici esempi di coscienza sarda. Sarebbe facile passare in rassegna le varie amnesie statali, anche quelle recenti, di questi giorni, le note vicende dei trasporti, delle infrastrutture o quelle delle entrate. Ora basta, dobbiamo gridare a noi stessi, basta alibi, perché non possiamo accettare la retorica del sardo, poverino, che non ce la fa, che ha bisogno sempre di soluzioni paternalistiche. Scriviamo una nuova pagina, che sia una pagina di grandezza, che ci trovi uniti nei momenti che contano. E questo sicuramente è uno di quei momenti storici in cui non solo dobbiamo affrontare capaci l'emergenza contro un tiranno chiamato Covid, ma anche di immaginare e realizzare quel futuro da restituire alle nuove generazioni. Oggi i nostri figli e i nostri nipoti vedono vacillare quelle certezze che noi abbiamo avuto la fortuna di ricevere nelle mani dei nostri nonni, che le hanno conquistate con il sangue, con il sudore della loro fronte, con la vita. Occorre una grande insurrezione delle idee, del coraggio, che sia ricostruzione materiale, morale, ideale e culturale della nostra terra, anche perché altrimenti i tiranni ritornano. Lo abbiamo visto e ne abbiamo palese riscontro. Ci troviamo dinanzi a una scelta di campo che investe tutti al di là dei rispettivi ruoli di maggioranza e di opposizione. Possiamo essere ricordati da chi verrà dopo che il coraggio di fare scelte lungimiranti, oppure per la codardia di aver dedicato il nostro tempo alle
conservazione delle rendite di posizione, alle dispute tra fazioni, ai giochi di palazzo. Scrivere una nuova pagina è possibile, ritrovare la grandezza dei giganti, essere al fianco di un popolo che soffre, lottare insieme per uscire da questi anni terribili è un nostro dovere. E questo è il nostro appuntamento con la storia. Non disertiamo. Buona festa a tutti. Ora il capogruppo del gruppo misto, onorevole Caredda. Grazie Presidente. Signor Presidente della Regione Cristian Solinas, colleghi consiglieri, gentili ospiti e un saluto a tutto il popolo sardo. Tradizioni, cultura e storia fanno parte della nostra vita, della nostra identità ed è per questo che anche in un momento così delicato celebriamo la giornata del popolo sardo, Sardia de Sardegna. Un anno complicato per il mondo, un anno complicato per i sardi. Ma questo non ci fermerà di certo. Ancora una volta, dalle difficoltà, sapremo trovare il coraggio e la forza per vincere questa guerra contro un nemico subdolo. D'altronde, il nostro popolo ha già dimostrato di saper venire fuori da situazioni difficili, come carestie, epidemie, calamità naturali, siccità e dominazioni straniere, come appunto successe nel 1794, quando i nostri avi difesero i propri diritti, la propria identità e conquistarono l'autonomia cacciando i piemontesi da Cagliari. Fu una vera e propria rivolta patriottica a cui partecipò tutto il popolo contro il dominio di un re straniero. Celebriamo tutt'oggi questa giornata con la speranza che non sia solo una ricorrenza storica, ma anche un momento di riflessione per tutti i sardi, importante anche per ricordare ai giovani il coraggio e la forza che il nostro popolo ha saputo dimostrare nei momenti difficili della sua storia. Siamo un popolo che ha un comune senso di appartenenza, l'orgoglio di una propria bandiera, una lingua, fiero delle proprie terre e delle sue meraviglie naturalistiche, ed oggi più che mai dobbiamo impegnarci per difendere e tutelare la nostra identità come sardi. Anche questo difficile momento che stiamo affrontando ha fatto venire fuori un grande senso di comunità. In questa battaglia non siamo soli, al nostro fianco ci sono tanti eroi, con un camice o una divisa, o tanti che con dei piccoli gesti di solidarietà ci fanno sentire protetti e si prendono cura di noi. Ora che iniziamo a vedere la luce in fondo al tunnel, servirà da parte di tutti un comportamento responsabile. Ci aspettiamo delle sfide lunghe e complesse ed ognuno di noi dovrà fare la sua parte per reagire ed essere pronti a ripartire più forti di prima. Con l'augurio di un futuro prospero per la nostra terra, buona Dies Sardegna. Grazie. La parola ora al capogruppo del Movimento 5 Stelle, onorevole Ciusa. Grazie Presidente. Oggi è la nostra festa, ma purtroppo c'è pochissimo da festeggiare. Per il secondo anno consecutivo celebriamo questa nostra festa in un periodo di restrizioni che stanno generando tante sofferenze umane ed economiche ai nostri concittadini sardi. Per questo bisogna impiegare tutti i nostri sforzi possibili affinché si possa superare questo momento di grande crisi, con la prospettiva di un rilancio che si basi sulle nostre peculiarità. Ora più che mai occorre ottimizzare la campagna vaccinale. Proteggere le fasce più a rischio è un obbligo e un dovere, al quale non ci possiamo sottrarre. Penso in particolare alla categoria delle persone fragili, le quali sperano di essere vaccinate quanto prima per tornare al più presto a una vita più o meno normale possibile, nel momento in cui la Sardegna potrà riaprire, insieme a tutte quelle attività economiche che ora sono costrette alle chiusure. In un giorno come questo non possiamo dimenticarci appunto di quelle donne, uomini, madri e padri di famiglia
che oggi stanno pagando un prezzo carissimo a causa di questa pandemia. Non è più sufficiente esprimere loro la nostra più totale solidarietà, hanno bisogno di risposte per poter sopravvivere a questa fase. Oggi bisogna pensare alla ripresa, programmare tutte quelle azioni che possono garantire una ripartenza in sicurezza, affinché una volta che ci verrà data l'opportunità di ripartire non si torni più indietro, come purtroppo è accaduto di recente nella nostra terra. Per questo la Regione deve dare celermente tutte quelle risposte necessarie affinché nessuno rimanga indietro. Un sostegno dato nei tempi congrui può garantire la sopravvivenza di un'impresa e dei posti di lavoro ad essa connessi. Diamo i sostegni a tutti, recuperiamo le risorse inutili destinate ai progetti di legge non certo prioritari e diamole a chi ha bisogno. Spero che questo mio invito possa essere accolto, affinché questa nostra festa possa essere l'inizio di quella ripresa tanto sperata prima del Covid e tanto agognata adesso. Tutti noi sardi conosciamo bene le straordinarie opportunità che la Sardegna può offrire. Bisogna rimbolcarsi le maniche e non perdere il treno della ripresa economica che coinvolgerà tutta l'Italia e spero anche la Sardegna. Le ultime notizie di certo non sono confortanti, puntando dalla transizione ecologica alla transizione digitale. E proprio partendo dalle opportunità che il momento storico ci offre, voglio raccontare una storia di Sardegna, che è anche una storia della mia famiglia. Il mio bisnonno, lo scultore Francesco Ciusa, ebbe l'opportunità di andare a studiare all'Accademia delle Belle Arti di Firenze per migliorare il suo talento, grazie al sostegno del comune di Nuoro. E così nel 1907 partecipò alla Biennale di Venezia con l'opera La madre dell'ucciso. L'opera ottenne un grande successo, tale che Francesco Ciusa ricevette un'importante offerta di lavoro da un magnate americano che gli propose di andare negli Stati Uniti. Allora Francesco Ciusa chiese consiglio all'amico poeta Sebastiano Satta per prendere una decisione, il quale gli rispose con una provocazione: se sei debole parti, se sei forte rimani in Sardegna. Ecco, lui ebbe l'opportunità di scegliere. Scelse di rimanere in Sardegna, sia perché amava la sua e la nostra terra e sia perché era riconoscente alla nostra terra che gli diede l'opportunità di migliorare il proprio talento. Ma ora questa opportunità di scelta non esiste quasi più. Pertanto cogliamo le sfide della transizione ecologica e della transizione digitale per una Sardegna moderna e a passo con i tempi, ma soprattutto coinvolgiamo su queste due sfide i tanti giovani sardi che potranno avere, tramite questa rivoluzione economico-culturale, le opportunità di rimanere in Sardegna o quantomeno scegliere se andare o rimanere. Ed è su questo punto centrale possiamo combattere lo spopolamento della nostra isola. Abbiamo il compito di creare tutte quelle condizioni che consentono alle nuove generazioni di formarsi, andando anche fuori dalla Sardegna, ma che possono poi scegliere di tornare nella nostra isola arricchiti da quel bagaglio tecnico-culturale ottenuto anche al di fuori della nostra terra, per restituirlo in termini di qualità. Oggi, da questa fase storica, deve nascere un patto generazionale che consenta alle nuove generazioni di prosperare e di dare nuova linfa alla nostra terra. Accettiamo questa sfida, viva la Sardegna! La parola ora al capogruppo del Partito Democratico, onorevole Ganau. Grazie Presidente. Presidente Solinas, Presidente Pais, onorevoli colleghi, illustri ospiti. Oggi celebriamo Sardiede e Sardegna, la giornata dell'orgoglio sardo, istituita da questo Consiglio quasi 30 anni fa con legge regionale 44 del 1993. Il richiamo è alla data del 1794, data fondamentale della cosiddetta sarda rivoluzione, in cui i sardi, dopo anni di rassegnazione, obbedienza ed inerzia, subendo ogni forma di soprusi e sfruttamento, alzarono la testa e si ribellarono in un moto di orgoglio e dignità. Al di là del significato simbolico di quella data, Sadie oggi richiama tutta la comunità sarda a farsi artefice e protagonista del proprio futuro,
ribadendo quotidianamente le ragioni della propria autonomia e specialità e proiettandole in avanti. Non quindi un evento puramente celebrativo, ma un momento di riflessione che vuole richiamare alla consapevolezza delle difficoltà, ma anche delle potenzialità dell'isola, che deve coinvolgere in questa riflessione tutta la società sarda, istituzioni, rappresentanze sociali, di categoria, scuola, università, sino ad ogni singolo cittadino. Oggi purtroppo la celebrazione assume un taglio più intimo, legato alle contingenze dettate da una pandemia che da oltre un anno imperversa, causando centinaia di migliaia di morti, mettendo a dura prova la tenuta del sistema sanitario, che si è dovuto adattare rapidamente ed in emergenza ad una situazione non prevista, portando ad una restrizione delle libertà individuali e causando una gravissima crisi economica e sociale difficilmente contenibile. È in questo difficile contesto che si inserisce una incredibile opportunità per la nostra regione per superare ritardi storici, in gran parte legati alla condizione di insularità, il cui riconoscimento come causa di svantaggio permanente è diventata battaglia identitaria. Mi riferisco ai fondi del Recovery Fund, previsto dal Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza. Ecco, se ben utilizzate, queste risorse possono costituire un volano incredibile per il superamento dei ritardi storici della nostra isola, costituendo l'occasione per un vero e proprio nuovo piano di rinascita che possa proiettare la nostra isola verso un futuro migliore, consentendo quelle condizioni di competitività con le altre regioni italiane ed europee oggi assenti. Lo scorso anno su questo tema ricordavo che sarebbe servito uno sforzo straordinario, unitario, innanzitutto di idee per affrontare le difficoltà dei mesi successivi e costruire un futuro su cui riporre fiducia, ad iniziare dalla valorizzazione di quanto di positivo è emerso in questi primi mesi di pandemia, ad iniziare dal potenziamento e dalla diffusione delle tecnologie digitali, investendo e sostenendo l'innovazione, ma soprattutto ripensando complessivamente ad una riorganizzazione della sanità, dell'istruzione, del turismo, del commercio, insomma una nuova forma di società e di servizi. Per questo, per non sbagliare, serve un'ampia condivisione delle proposte da inserire nel PNRR, condivisione che non può prescindere da un serio coinvolgimento del Consiglio regionale e più in generale di tutte le forze politiche, rappresentanze sociali, di categoria e istituzionali degli enti locali. Presidente Solinas, mi rivolgo a lei. Non perdiamo questa occasione, forse irripetibile, per definire un modello di sviluppo sostenibile, rispettoso dell'ambiente, moderno, tecnologicamente adeguato, sicuro, inclusivo ed attrattivo. Per queste ragioni, Presidente, la invito a dare priorità a questi temi su cui mi pare siamo in gravissimo ritardo, unitamente a quelli inerenti alla sanità e la sofferenza economica dei tanti. Pertanto la invito a ritirare dalla discussione l'impopolare, iniquo e divisivo DL 107 che riguarda una pessima riorganizzazione della struttura di vertice regionale e che sta paralizzando i lavori consiliari. Ecco, credo che anche in questo modo possiamo dare senso alla giornata odierna pensando ad una vera, moderna, sarda rivoluzione che metta le basi per una prospettiva di futuro migliore e più equo per tutti i sardi. Onorevole Agus, capogruppo dei Progressisti. Grazie Presidente. Il 28 aprile, come ogni anno, abbiamo l'occasione di una riflessione collettiva sulla nostra storia, quella dei fatti di fine Settecento sino a quella più recente, anche perché si tratta né più né meno dello stesso lungo racconto, capitoli diversi di un'unica storia, ed è doveroso riconoscerne e celebrarne nel modo migliore i momenti gloriosi, come quelli avvenuti a poche centinaia di metri da queste mura. Quest'anno mi fa piacere 2 volte ricordare quei fatti, perché in un periodo in cui va di moda la parola resilienza, una parola che non mi piace, oggi si ha il coraggio di celebrare con orgoglio un atto che ne è la sua esatta negazione, un atto di resistenza. Perché davanti agli abusi, alle cattive consuetudini, al dispotismo, all'egoismo, ai nuovi così come ai vecchi feudatari, non si può non resistere. Tra l'altro, Presidente, lei ha citato giustamente la legge istitutiva.
la inviterei a verificare la diffusione tra le attività facoltative all'interno delle scuole medie superiori dell'insegnamento della storia sarda. Credo che questo Consiglio regionale dovrebbe anche incentivare il più possibile la sua diffusione. Lo dico perché durante le scuole superiori ho avuto, grazie al professore Ettore Martinez e al professore Luciano Carta, il privilegio di avere una formazione anche in termini della storia della nostra regione. Non è semplice nozionismo, a quell'età si formano le coscienze degli individui. È a quell'età che io ho avuto il privilegio di imparare l'inno che dopo canteremo e di sentirlo parte di me stesso. Credo che questo privilegio debba essere esteso quanto più possibile. 2 anni fa questa legislatura è iniziata quasi formalmente il giorno di Sadide e Sardegna. Il primo intervento dei colleghi consiglieri è avvenuto in quell'occasione. Sono passati 2 anni, ma sono sembrati molto più lunghi. La grande storia del mondo, questa volta appunto contraddistinta da una pandemia, si è infranta sulla nostra isola. 1363 vittime, che ricordiamo, e 409 sardi che in queste ore lottano per la sopravvivenza nelle corsie degli ospedali. Un'economia in difficoltà che ha generato istituzioni in difficoltà. In questi giorni la pressione sul Consiglio regionale per avere risorse che né più né meno possono garantire la sopravvivenza alle famiglie, ha ricordato la fila davanti agli sportelli dei bancomat nell'Argentina della crisi del 2000, quando le file erano legate al fatto che non c'era la certezza che ci fossero risorse per tutti. C'è disperazione e c'è preoccupazione, ma più di tutti, Presidente, io sono preoccupato perché vedo inclinato il sogno, quello di una Sardegna libera, di un'isola interlocutore naturale tra popoli diversi, capace di discutere a testa alta con tutti, perché non più sotto il gioco di nessuno, non legata ai rapporti amicali, ma capace, grazie alla sua autorevolezza, di farsi largo tra tutti, dialogante con l'Europa, con l'Italia, con gli altri continenti. Una Sardegna autorevole, che fa dell'autonomia il modo per segnare la via oltre il mare. Una Sardegna che utilizza la sua autonomia per limitare le distanze tra i poveri de Sas Biddas e i cavalli da stalla. Presidente, rispetto a 2 anni fa non posso che constatare come il piano sia ulteriormente inclinato. L'isola non ha superato l'emergenza sanitaria, anzi, a livello nazionale, sui media di tutto il Paese, è considerata come un luogo più insicuro di quello che è in realtà. Si è diffuso il sentimento che parla del nostro luogo come un luogo insicuro e mal gestito. Non possiamo lasciare che vada avanti in questo modo. Parallelamente spicca come l'isola sia meno che una comparsa al tavolo in cui si decide il futuro. Quella non è autonomia, quella non è forza, quello è essere stati abbandonati in una scialuppa alla deriva e grogiolarsi della propria solitudine. Chiudo. Occorre recuperare l'autorevolezza degli organi di autogoverno dei sardi, in primo luogo quella di questo Consiglio regionale. Da 2 mesi chiediamo di poter discutere di sanità. Abbiamo avuto 2 ore a disposizione e la promessa che la Commissione sarebbe stata riconvocata questa settimana. Credo non sia giusto, non sia degno di quest'Aula, non faccia bene alle istituzioni tutte e non faccia bene neanche a chi oggi ha l'onere di governare. E poi c'è il suo ruolo, Presidente, è chiuso. Lo chiedo da fiero oppositore. Lei ha necessità di ritrovare la sua autorevolezza e noi abbiamo necessità di un Presidente autorevole che porti le istanze dei sardi laddove queste rischiano di essere calpestate, non da un colore politico o da un nemico, ma semplicemente perché in un momento come questo, in cui non ci saranno risorse per tutti,
l'autorevolezza, la coerenza, il poter parlare a nome di un popolo paga, tutto il resto invece rischia di essere calpestato. Il capogruppo della Lega, onorevole Giagoni. Grazie Presidente. Un caro saluto al Presidente Solinas, a tutti i presenti quest'oggi in aula e al popolo sardo. È il secondo anno di seguito che ci apprestiamo a celebrare il 28 aprile la giornata del nostro popolo, la giornata dell'orgoglio sardo, con la pesante e funesta ombra di una pandemia mondiale che aleggia su di noi. Anche per questo non mi sento di definire, come spesso è stato fatto in passato, Sardia della Sardegna una festività. Un termine che oggi come oggi pare quasi sminuirne il senso più profondo, che male interpreta la condizione globale che affrontiamo, ma anche un termine che ho paura possa in un certo qual modo rendere generica e aspecifica tale giornata, lontana dunque da quel valore identitario che dovremmo garantire. È una giornata non solo simbolica, ma soprattutto di memoria storica. Durante tutto il suo percorso storico, la nostra isola è stata spesso messa a dura prova da tanti eventi tragici, sia di origine naturale che scaturiti da dominazioni, soprusi e lotte intestine che hanno provato, ma anche temprato e forgiato le fibre e lo spirito della nostra gente. Noi figli, nipoti, discendenti di questo popolo millenario, siamo custodi e testimonianza di questo e lo abbiamo dimostrato, nonostante le immense difficoltà. In questo lungo anno durante il quale la speranza di un futuro di libertà e di dignità ha avuto la meglio sulla desolazione che la diffusione del Covid-19 ha portato con sé. Libertà, un termine che pare quasi stridere con ciò che il mondo fuori da questo palazzo ha da offrirci in questo momento. Ma al tempo stesso un termine che racchiude dentro di sé il significato più puro e profondo di quella storica, indimenticabile giornata del 1794, quando il popolo sardo decise di rompere le catene che per troppo tempo li teneva imprigionati a riguadagnare la propria libertà e identità, insieme finalmente nella stessa direzione. Un popolo, realisticamente parlando, che non sempre ha dato mostra di essere omogeneo, ma che proprio nei momenti più difficili è stato in grado di dimostrare la sua immensa capacità di coesione e unione, di quel passionale legame di cui solo chi vive in un ambiente tanto circoscritto socialmente e culturalmente è capace. Una capacità dimostrata l'anno precedente ai Vespri, che oggi andiamo a ricordare con orgoglio, nel 1793, in occasione della celebre e valorosa difesa dell'arcipelago della Maddalena dall'attacco della flotta della Repubblica Francese, nella quale figurava il futuro imperatore di Francia Napoleone Bonaparte, e che valse la prima medaglia d'oro al valor militare delle forze armate italiane al nostro conterraneo, il nocchiere Domenico Mille Lire. Una passione, una difesa della propria terra, delle proprie origini, della stessa cultura che dobbiamo imparare a far trascendere dai soli momenti di pericolo e adottare nel quotidiano. L'appartenenza alla nostra terra, la voglia di veder protetta e tutelata l'isola che ha maternamente accolto e fatto crescere ognuno di noi deve essere sempre presente e soprattutto essere più forte di qualsivoglia ideologia, appartenenza politica e partitica, di qualsiasi convinzione personale. In un mondo ove la globalizzazione e il confronto, con una realtà in perenne evoluzione ed espansione, la diversità che ci caratterizza potrebbe essere la nostra ricchezza più grande, se solo fossimo in grado di presentarla collegialmente, senza sminuirla da fratricide lotte che la storia ci ha insegnato essere sempre fallimentari. Noi per primi, come rappresentanti istituzionali, ci siamo spesso, in modo reciproco, spronati in tal senso, ma purtroppo spesso non siamo stati in grado di tramutare le parole in fatti concreti, soprattutto in occasione dell'emergenza epidemiologica,
quando il voler predominare e sminuire l'operato dell'avversario politico ha avuto tristemente la meglio sulla costruttiva collaborazione bipartisan. Che questa giornata di ricordo e celebrazione dell'orgoglio e l'onore del nostro popolo sia rinascita di un ritrovato senso di appartenenza per ogni fratello sardo, lontano o vicino. Augurio un manno, de bonadia de sa Sardegna, a tutus popolo sardo e forza Paris. Capogruppo UDC Cambiamo, onorevole Secchi. Signor Presidente, illustri ospiti, la legge regionale 44 del 14 settembre 1993, che ha fissato l'istituzione della giornata del popolo sardo, intitolandola Sadire sa Sardegna, ricorda una ben precisa data storica, il 28 aprile 1794. Quel giorno l'insurrezione dei popolani cagliaritani contro i dominatori sabbaudi innescò la scintilla di una lotta unitaria del popolo sardo, deciso a rivendicare e a conquistare la propria autodeterminazione. Un'autodeterminazione da tradurre in una forma di autonomia decisionale realizzata attraverso gli strumenti specifici dell'autogoverno, svincolato quindi dalle imposizioni dei Savoia. Il movimento di ribellione del popolo sardo era ben cosciente che il raggiungimento di questi obiettivi era possibile solo con la cacciata dei rappresentanti del potere piemontese e con lo sradicamento del vessatorio sistema feudale. Per questo motivo la data del 28 aprile ha un forte significato simbolico che dobbiamo sempre tenere vivo e attualizzare, perché richiama un momento storico inserito nel contesto del triennio rivoluzionario sardo, nel quale il popolo sardo si è dimostrato unito e consapevole di dover lottare per ottenere la liberazione dagli oppressori. Ma è sempre necessario non dimenticare i personaggi storici isolani che hanno guidato moralmente e materialmente la lotta popolare contro i dispotismi. Da un punto di vista dell'incoraggiamento spirituale, una forte spinta alla battaglia contro gli sfruttatori fu data dal magistrato ozierese Francesco Ignazio Mannu, che tra la fine del 1795 e gli inizi del 1796 compose l'inno Subatriota Sardo a Sofeudatarios. Mi limito a citare i versi conclusivi, candosi dene suentu e preciso entulare, chiaro ammonimento a non mancare l'appuntamento con le occasioni di cambiamento. Quest'anno, più di quanto si sia fatto negli anni precedenti, è necessario commemorare il personaggio storico che ha guidato la rivolta, Giovanni Maria Angioi, nel 270° anniversario della sua nascita, avvenuta al Bono il 21 ottobre 1751. Angioi fu giudice della Reale Udienza, il supremo organo giurisdizionale del Regno di Sardegna, poi l'Alternos, quindi capo del movimento antifeudale, fino alla sconfitta del 1796 e al suo esilio in Francia, dove visse fino alla morte, avvenuta in povertà nel febbraio del 1808. Il fatto storico rievocato da Sadie, il testo poetico che ho richiamato di Francesco Ignazio Mannu, la valorizzazione della figura di Giovanni Maria Angioi, in quanto protagonista di una preveggente battaglia autonomistica, sono tutti questi gli elementi e personaggi storici che connotano l'unità del popolo sardo. E noi tutti siamo invitati a riflettere sulla necessità, soprattutto nella presente situazione pandemica, di operare con unità di intenti, facendo in modo di superare le divisioni. In chiusura voglio ricordare che l'inno di protesta civile, scritto in lingua sarda dal Mannu, nel contesto del triennio rivoluzionario sardo, ebbe anche un ruolo nel rafforzare tra i sardi la volontà di rivalutare Salimba Nostra, dandole dignità di codice comunitario di espressione, salvandola dai tentativi di annullamento voluti dai propugnatori della lingua spagnola prima e di quella italiana poi. In questa giornata di festa del popolo sardo, quindi, ricordiamoci anche di tutelare la lingua sarda, base imprescindibile della nostra specificità identitaria e culturale.
La parola al capogruppo del Partito Sardo d'Azione, onorevole Mula. Signor Presidente del Consiglio, signor Presidente della Giunta, colleghi, colleghe, gentili ospiti, alla festa nazionale del popolo sardo, anche quest'anno come l'anno scorso, manca il soggetto principale, il popolo. Manca l'abbraccio dei sardi nelle piazze, nelle strade, nei teatri, nella vita quotidiana. Manca il protagonismo dei nostri artisti, dell'intero mondo dello spettacolo che soffre ancora di più di altre realtà. Le penalizzazioni, le chiusure, le restrizioni delle misure di contrasto al contagio del Covid sono state disastrose. Qualcuno potrebbe anche affermare che Sadie manca la festa, o meglio, manca il clima della festa e con esso la possibilità di celebrare con gioia la giornata che è il simbolo della cacciata degli invasori della nostra amata terra. I sardi, dopo secoli di rassegnazione, di abitudine a curvare la schiena, di acquiescenza, di obbedienza, di asservimento e di inerzia, per troppo tempo usi a piegare il capo, subendo ogni genere di soprusi, umiliazioni, sfruttamento e sberleffi, con un moto di orgoglio nazionale, con un colpo di reni, di dignità e di fierezza, si ribellano e alzano il capo, raddrizzano la schiena e dicono basta, in nome dell'autonomia e dunque per essi meres in domo nostra. Sono affermazioni vere e condivisibili, ma ciò che oggi è più importante è poter affermare che anche oggi, nonostante tutto, Sadie dessa Sardegna c'è. Ciò che è più importante affermare è che il Parlamento dei Sardi si è riunito per celebrare anche quest'anno il significato profondo che anima questa giornata di libertà, che segna la riscossa di un popolo che troppe volte, per troppi secoli, oppresso dalle dominazioni. Non c'è dunque retorica e neppure un eccesso di enfasi nel ribadire l'insostituibilità dei simboli che incarnano il valore della nostra sardità e della nostra identità di popolo. Sadie dessa Sardegna, insieme con la nostra bandiera dei quattro mori e il nostro inno del Mannu, sono i simboli che identificano il nostro essere fieramente sardi e il nostro essere figli di una storia millenaria. Sono tre simboli condivisi e riconoscibili, che hanno avuto il pronunciamento del Consiglio regionale che li ha istituiti con 3 leggi apposite e che ne tutelano l'integrità e regolano il corretto utilizzo. Mi piace considerare la festa di Sadie, i quattro mori e procurare moderare come 3 doni offerti dal Partito Sardo d'Azione al popolo sardo, perché segnino il cammino verso la libertà e la felicità di tutti i sardi. Lo dico non soltanto perché i sardisti che in quest'Aula ci hanno preceduto sono stati promotori e primi sostenitori dei provvedimenti normativi, oppure perché nello statuto del PISDAZ ci sono la bandiera sarda e l'inno del Mannu, quanto perché li ritengo il frutto di un'azione politica che nel corso del tempo ha trovato la convergenza, la condivisione e quindi l'approvazione di tutte le forze politiche che in Sardegna operano. Verrebbe da dire un esempio positivo di contaminazione politica sardista che fa coincidere i simboli del Partito Sardo d'Azione con quelli della nostra istituzione autonomistica, che sono i medesimi che il popolo sardo riconosce e difende come propri. La sottolineatura è d'obbligo nei giorni nei quali si celebra il centenario della fondazione del glorioso Partito Sardo d'Azione, che oggi idealmente offre alla Sardegna, insieme con i suoi preziosi simboli, la sua secolare tradizione politica, i suoi valori, i suoi programmi, da sempre incentrati sui bisogni dei sardi e sulla necessità della nostra Sardegna. Il tutto non va interpretato come una riproposizione delle logiche partitiche, quanto piuttosto come una riflessione utile affinché, con umiltà e senso di responsabilità, si ritrovino momenti di condivisione e di unità sui grandi temi e le grandi questioni che, prima ancora che sfide di governo alle quali non intendiamo sottrarci, rappresentano una sfida per la politica e per le istituzioni che ci onoriamo di rappresentare. Le grandi riforme, l'economia, la salute e i temi dell'identità possono rappresentare infatti anche in questi tempi difficili il terreno di confronto sul quale misurare la capacità, le qualità e le proposte di ciascuno, restituire un respiro più ampio alla politica, ritrovare una visione di Sardegna, riaffermare i valori della nostra sardità, sono gli stimoli e le celebrazioni di Sadie ci offrono per riconquistare credibilità e centralità politica in giorni nei quali sembrano crescere divisioni e distanze, insieme con le difficoltà e le complicazioni che la crisi da Covid ripropone nella sua drammaticità.
Un appello all'unità della politica, perché si possa lavorare a una fattiva ed operosa unità del popolo sardo è ciò che Sadie ci impone, per riempire di contenuto questa giornata speciale dell'orgoglio sardo e dare ai sardi una speranza davanti all'incedere dei drammi e dell'emergenza sanitaria ed economica. Drammi ed emergenze che restano in primo piano anche oggi e che ci obbligano a volgere lo sguardo e il pensiero al dolore dei troppi lutti e alle sofferenze di tanti, ma soprattutto ci obbligano a ringraziare quanti con professionalità e amore hanno assistito, curato e aiutato i nostri malati, i più deboli, i nostri anziani. La nostra riconoscenza e il ringraziamento dell'Assemblea sarda non è formale, ma sostanziale verso coloro che, insieme con la competenza, hanno servito i sardi con generosità e commovente solidarietà. Lo affermò nel giorno di Sadie, che intreccia l'eroismo di Angiò, il patriottismo del 1794, perché eroi e patrioti dei nostri giorni sono quelli che hanno gettato il cuore oltre l'ostacolo, nelle corsie degli ospedali e delle terapie intensive, e che hanno combattuto e combattono quotidianamente nella trincea del bisogno e del disagio e degli aiuti. Una solidarietà orgogliosamente sarda è quella che ha visto tante nostre comunità, soprattutto quelle delle zone interne, stringersi attorno a chi era più in difficoltà e più indietro nella salute, come nel lavoro, nei campi e nei nostri ovili. Una solidarietà non urlata, discreta ma estremamente efficace, carica di praticità, di legami profondi, di civiltà e di animo popolare. In due parole, colma di orgoglio e di sardità. Ecco perché la nostra sardità può essere davvero il tema da cui ripartire insieme. La nostra specificità di sardi è insieme la chiave per assecondare la voglia di ripresa e ripartenza, in tempi in cui assistiamo a inequivocabili segnali di una riproposizione delle pratiche del centralismo statale ed il virus appiattisce e livella le nostre esistenze. Serve riaffermare la diversità come valore. L'identità sarda come una straordinaria risorsa per le opportunità di crescita e sviluppo. Crescita non soltanto economica ma soprattutto culturale e politica. Ora o mai più, verrebbe da dire. Io dico ora, se insieme saremo in grado di raccogliere la sfida per restituire un senso ancora più profondo alle celebrazioni di Sadie, della Sardegna e alla nostra orgogliosa appartenenza al popolo sardo. Si dice un popolo, una lingua, una terra. Nella giornata di Sadie possiamo aggiungere anche una festa, perché sia per tutti i sardi una giornata di orgoglio, di riflessione, di consapevolezza e di fiducia, perché insieme, uniti, ce la faremo contro tutti gli oppressori, contro i vecchi e i nuovi dominatori, contro le prepotenze e i soprusi, contro il nemico invisibile che oggi ci impedisce di far festa e di stringerci in un abbraccio. Forza Pares, viva il popolo sardo, viva Sadie Sardegna.